Non andartene, non lasciare l'eclisse di te nella mia stanza, chi ti cerca è il sole, non ha pietà della tua assenza, il sole ti trova anche nei luoghi casuali dove sei passata, nei posti che hai lasciato e in quelli dove sei inavvertitamente andata. Brucia ed equipara al nulla tutta quanta la tua fervida giornata, eppure è stata, è stata, nessuna ora sua è vanificata.